Rieccoci in studio con l'edizione di Treviso dei nostri telegiornali. 2 giugno speciale, quello di oggi per Pieve di Soligo, che alla consueta manifestazione istituzionale ha unito l'inaugurazione dei lavori al Duomo di Santa Maria Assunta e la riqualificazione di piazza Balbi Valier. Abbiamo sempre bisogno dell'altro che gioisca con noi. Ecco perché la festa è il migliore antidoto all'isolamento e alla solitudine e ci aiuta a ritrovare il giusto equilibrio interiore. Pieve di Soligo in festa. Oggi, nel giorno della Repubblica, il Comune inaugura la nuova piazza Balbi Valier e i lavori di ristrutturazione del Duomo di Santa Maria Assunta. Una festa benedetta dal cardinale Beniamino Stella, che con le sue parole ha sottolineato l'importanza della piazza come luogo di incontro e di relazione, la base per la pace e la libertà tra i popoli. Una giornata all'insegna del futuro, con un restyling cui hanno contribuito anche le famiglie pievigine, ma anche del passato, come sottolineato dal consigliere Alberto Villanova. La cosa più piacevole è trovare la gente, la storia e le tradizioni. Ecco, questi sono i punti cardine del nostro futuro. Tante le autorità presenti a salutare la nuova piazza che cambia completamente la sua geometria, eliminando gli scalini e dunque anche le barriere architettoniche. La piazza torna così ad essere il salotto della città. È tornato uno dei luoghi centrali dove la gente può tranquillamente fermarsi, poter incontrarsi e scambiare delle parole in una nuova architettura che risulta essere capace di mettere insieme un'ampia platea di edifici che si affacciano su questo luogo che prima era un luogo semplicemente di asfalto. Premiata la generosità di Samuele Schirati, Raffaele Mazzucco e Armando Sec, che grazie all'Art Bonus hanno finanziato una parte dei lavori. La parrocchia di Pieve di Soligo ha voluto dedicare i lavori di restauro a Giuseppe Toniolo nel decennale della sua beatificazione, rimarcando il legame tra questa terra e il sociologo ed economista cattolico, le cui spoglie sono custodite proprio nel Duomo pievigino. Presenti alla festa anche sindaci e assessori dei comuni vicini, il vicepresidente dell'Associazione Collina UNESCO, i rappresentanti delle scuole, associazioni e tutte le imprese edili e di costruzioni che hanno partecipato. A coronare l'inaugurazione il sorvolo degli aerei storici della collezione Jonathan, che con la loro scia tricolore hanno fatto un inchino alla nuova piazza. Successo italiano e trevigiano per la Parigi-Roubaix femminile. Elisa Borgo è venuta in visita alla Fondazione Zanetti portando al suo presidente il trofeo in porfido. Elisa è l'unica donna al mondo che mi ha fatto piangere. Pensa, perché quando ho visto l'arrivo, ero con degli amici su una villa di Belluno, erano con me a guardarla, io ho detto vengo ma devo vedere a Parigi. Eravamo alla televisione, ti ho vista partire ai 35 km che sei andata via, una roba incredibile con la maglia tricolore, come sei partita, come sei arrivata, non hai perso un secondo, non hai perso niente, veramente mi è venuta la pelle d'oca, una roba incredibile e mi sono messo a piangere. Confessioni pubbliche di un presidente innamorato dello sport e confessioni davanti ad un pezzo del pavé più famoso al mondo come trofeo della vittoria nella Parigi-Roubaix femminile di Elisa Borgo Longhini a Treviso per incontrare il suo presidente. Non solo un incontro conviviale, ma la conferma di come il movimento in rosa stia pedalando forte sulla salita dei successi. Sì, già l'anno scorso la Roubaix ha portato tantissimo interesse mediatico a tutto il ciclismo femminile e noi come Trek Segafredo abbiamo sempre interpretato al meglio questa corsa come tutte le altre corse del calendario. Il ciclismo è sempre più rosa, non solo per il Giro d'Italia. Sì, a me sinceramente piacerebbe un giorno sentire parlare solo di ciclismo, non di ciclismo femminile, di ciclismo maschile. Stanno avendo un grande successo anche con le ultime vittorie dell'anno scorso, di quest'anno, anche in pista e tutto. Abbiamo un bel movimento, le olandesi in questo momento sono le più forti, però direi che subito dopo siamo noi. Tornando al trofeo, un pezzo di questo pavé va anche a Treviso, visto che il preparatore atletico di Elisa è trevigiano.
Paolo per me è una figura molto importante, mi conosce da quando sono praticamente una ragazzina. Ma è vero che il tuo preparatore atletico ha proprio uno slogan quasi trevigiano? Sì, Mino Vao Combata. Il Monte Grappa e la Pedemontana finiscono in vetrina, il territorio è stato inserito nella nuova prestigiosa edizione della guida Lonely Planet. Dal sacrario di Cima Grappa alle meraviglie del Canova, dai borghi incantati alle malghe, il massiccio del Grappa e la Pedemontana finiscono nella nuova guida dell'editore Lonely Planet, fra i più importanti strumenti turistici del mondo. Il volume è stato presentato a Cison di Valmarino, dove c'era anche il sindaco di Pieve del Grappa, Annalisa Rampin. E all'interno si parla anche del nostro territorio, della nuova riserva della biosfera nel percorso UNESCO del Monte Grappa e di tutti i comuni che la circondano. Una gran bella vetrina per un territorio che ha molto da offrire. È un grande onore essere in una guida prestigiosa come quella di Lonely Planet. Ringrazio chiaramente l'Associazione Colline del Prosecco perché ci ha coinvolto in questo progetto meraviglioso e chi ha scritto la guida che è rimasto incantato anche dal nostro territorio, non ha potuto che inserire il sacrario di Cima Grappa, il territorio del Monte Grappa, tutte le attività che si svolgono nel nostro massiccio, ma anche i nostri territori più belli come Asolo, la Gipsoteca e tutto quello che circonda il Monte Grappa. E parliamo ora del tempo perché è atteso per la serata di oggi e la giornata di domani un peggioramento delle condizioni del tempo su tutto il Veneto. Alla luce delle previsioni meteorologiche, la Protezione Civile della Regione ha dichiarato lo stato di attenzione, allerta gialla per temporali forti, valevole dalle 12 di domani, venerdì alla mezzanotte di sabato 4 giugno. E vediamo quindi nel dettaglio quelle che sono le previsioni del tempo per la giornata di domani. Io vi ringrazio per essere stati con noi. Arrivederci. Il meteo. Da oltre 40 anni Bacifrutta c'è per te. La qualità e il risparmio Bacifrutta c'è per te. Selezioniamo il prodotto, Bacifrutta c'è per te. Bentrovati al meteo. È sempre l'anticiclone africano a dominare lo scenario meteorologico. Anche venerdì 3 giugno bel tempo e tanto caldo. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto tanto sole ovunque, il cielo si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso. Non si esclude al pomeriggio la consueta instabilità sui rilievi con occasionali temporali che potranno estendersi poi anche alle pianure circostanti. Clima afoso con temperature minime tra 17 e 21 gradi, massime invece comprese tra i 27 e i 32 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia e Giulia, dove avremo di fatto poche novità. Giornata decisamente buona con ampio soleggiamento. Acquazzoni al pomeriggio sulle zone montane. Temperature minime tra 18 e 22 gradi, massime sui 30-32. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo ampie parentesi soleggiate. Spiccata variabilità pomeridiana poi con rovesci a carattere sparso. Temperature minime intorno ai 14-17 gradi, massime sui 30 gradi all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Da oltre 40 anni Bacifrutta c'è per te. La qualità e il risparmio Bacifrutta c'è per te. Selezioniamo il prodotto, Bacifrutta c'è per te.